Vai di terra, vai, vai, di terra. A tenere criança, lo diceva non chiedersi. Quando mi abbracciava il uomo si fosse l'ultima volta, mai mi avesse rassato. Non sapevo quale mi faceva stamattina, ma l'occhio suo e mi aveva già condonato. Quando tardo tornavo, a tuo abbandonato scelato, più tranquillo, ritrovavo con lo suono. Ero solo che mi annunciava un dato, la parola che gli udonava avuto, la carezza di me in carezza, la parola che gli udonava, la parola che gli udonava, più stava lì da luce, ma ritrovava la stessa luce, ma accompagnava ancora, lo portava a fortuna. Michele, la montagna. Anna, ci consegna la mattonella con la mascherina, il tuo encomio e la foto di gordo. Ok, grazie.